fra il mar ligure e il mar tirreno virgola c'è un'isola molto simile alla sicilia e alla sardegna due punti la corsica punto e a capo il pesante lavoro dei campi e la povera semplicità della pastorizia più che alla poesia spingono i corsi alla navigazione e navigano fino a new york o a chicago dove si distinguono spesso a tal punto da essere rispediti indietro come indesiderabili ma oltre che di poeti di navigatori e di funzionari statali la corsica fu patria di chi più volte fece e disfece la storia napoleone punto sebbene l'isola sia ormai cristiana da molti moltissimi secoli virgola i corsi non appaiono ancora ben convinti che la miglior vendetta è il perdono punto e virgola per cui i cosiddetti banditi d'onore che vivono appartati nei loro covi inaccessibili da tutti riveriti come il baluardo della giustizia signor maestro la pipì come il baluardo della giustizia maestro posso fare la pipì si si quante volte la fai ci sei stato adesso non diventiamo schiavi dei nostri impulsi è sempre quando c'è il dettaglio maestro in piedi quando entra il segretario comunale capitano che bella sorpresa a quest'ora poi ma non sei molto allegro che è successo sedetevi pure tu pure devo darvi brutte notizie il sindaco non è più sindaco è defunto e così fino alle elezioni governerò la barca per festeggiare il lutto la scuola fa due giorni di vacanza è morto il sindaco viva il capitano non oggi parla piano non fare il pappagallo sai lo presa pari lo presa pari A presto Amato e defunto cugino Più che un discorso funebre Questo è un saluto addolorato E un omaggio devoto Al parente illustre Ieri sindaco Oggi salma Ti ricordi di me? Sono Corti Giuseppe Il figlio di Zia Marietta Sì, quello che dal ragazzo Ha seduto la maestra È dovuto esprimere Beh, sono tornato Mi chiamo Corti come te L'unico maschio della famiglia E chi altri se non io Doveva assumersi il compito Il rifiuto Insomma è un dolore, grazie Piangi pure con tutto comodo Posso fare da solo Mi spiego, Giuseppe? Ahimè, quanto fu ingiusta La tua improvvisa morte così prematura Quando eri appena giunto alle soglie Dei tuoi novantaquattro anni Oh, quale realtà crudele Oh, quanto spasima il nostro cuore Oh, che perdite irreparabile Oh, eccetera, eccetera Oh, ma chi ha molto navigato Come il sottoscritto capitano Bartoli Longhi Non si abbatte come una donnicciola E che avrai dovuto fare nel Mar Giallo Con gli scogli che affiorano E con la nave che è presa nella tempesta Vero E muore il timoniere Questo dispiace un po' a tutti Ma non possiamo lasciare Che un piroscafo Vada qua e là in balia dei Marosi Pensiamo un po' a noi Dico male? Io ho comandato tante navi E mi pare Che non sia poi tanto difficile Fare il sindaco in un municipio E chi sarà come noi? Eh, forse nessuno, chi lo sa Ma noi siamo qui per un ultimo addio Perciò diciamogli addio e non ne parliamo più Matti in avanti, questo è il consiglio La nave dovrà navigare Ed ecco il programma Per i ragazzi, salute Giocattoli istruttivi e preghiere La sera prima di dormire E aria, sole, clorofilla Invece per i negozianti Autostrada, sei corsie Solo un po' a schiena d'asino Un via vai di super sprint Di torpedoni pieni Stracarichi di turisti Questo è soltanto un programma bozzato C'è tempo Ma se mi date il timone Ci penserete con calma Lo ammazzi qui? Non sta bene al cimiter Additore Buongiorno Com'è, già aperta la caccia? Permette scusi? Prego Grazie Buongiorno Buongiorno Buona caccia Grazie Grazie Vedente Ciao caro Vieni fuori brutta faccia di lecca Pieni vigliacco E perché? Vieni fuori tu Come sarebbe? L'ho detto prima io Che sei tornato a fare Giuseppe Corti? Per ammazzarti capitano Longhi Bartoli Ha risposto Corti Ma non ci togli Lo vedo? E pazzo Sfascia Riverti quel discorriziato Con una sola mano Carica fuori La tua cugina Allupara Sondimi col di persi A mezzo E lasciami che lo faccio a pezzi Che ci metto Vado e torno Stai indietro Come ti vede ti fa secco A me? Io mi fermo davanti a un pericolo? Ma hai fatto? Allora non sai niente Guarda La vedi questo spaccateste? Assalto di sette Mao Mao Ex Mao Mao E vedi questo capello cinese? E tutto quello che rimane Di undici rapinatori di Hong Kong Invece la collana? Ha! Un facchino a Londra Ma aveva guardato storto Una parola tira l'altra Ecco qua Quelli sono i suoi denti Una collana Ha! E la porti? Ehi Sconosciuto Forse poliziotto Il fucile idiota Scusi Non la corriera non si vede Che sia già passata Primo non ci piace la gente curiosa Secondo Quando non si vede la corriera Vuol dire che non c'è Terzo La fermata non è qui È là in faccia Non è qui E quando arrivo in Corsica Non capisco più niente Lei è molto gentile ad ogni modo Ehm Se attraversa la piazza L'accompagniamo noi Ma non vorrà attraversarla da solo? Perché? C'è pericolo? No, è per fare due passi Lo fulmino? No, è mio A Parigi è un inferno Qui c'è la pace Ma da noi col traffico e le arrabbiature Tutto a un tratto si muore Qui non un pericolo, niente Ammazzi un forestiero Ho un amico all'ente turismo Me la caverò con una multa Eppure c'è chi ci osserva Chi ci guarda Chi non perde di mira il nostro cuore Lo sento Soprattutto in questa oasi di tranquillità Amici beati voi Arrivederci Quella mi scordo sempre di caricare Datti da fare cugina Ma una sveltezza Sposina e vendetta Te le godi di più se non hai fretta Scusi non prego Non vedo la corriera Beh È già passata Lei fa troppe domande Che gliene importa? Aspetto mio nipote Ah si? Un momento cugina Viene dal continente? Viene dal continente Abbia pazienza Quando riparte Sai come si chiama questa? Classe Si chiama in un altro modo È bravo anche alle bocce Il capitano Longhi Basterà che gli spieghi Dove si trova la villa Visto che è così gentile Mio nipote non c'è mai venuto in Corsica Ritorna il matto Guarda guarda Ma lei forse dovrà sparare Io la distraggo No no anzi Ma può fucare il lupo E lei non lo vede Ma quale lupo Arrivederci Grazie Dammi qua Non vale Siamo disarmati Stiamo giocando a bocce Non puoi ripassare domani Te le do io le bocce Faccia da ladro Rinuncia a fare il sindaco Rinuncia O ci battiamo No Oggi gioca a bocce Ora vai L'hai già avvertito Lo puoi fulminare anche subito Rimandiamo a domani Hai tanta fretta Ma che fai? Sono disarmato No Prendi il fucile Ho detto di no Chiaro? Come va bene? Va bene per dire che va male T'ammazzo? No no Aspetta Ah Imanacro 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 Riditai che mi fargerai Ma cos'è questo odore terribile? Allora non sono i lavori per la metropolitana Ehi Ehi scusi dico a lei Dove potrei noleggiare un somaro? Cos'è le faccio tanta paura? Che sia un mostro O forse la notte faccio un po' il vampiro Invece il sangue mi fa impressione Bevo solo tamarindo Parola d'onore Via le zampe dal mio asino Finisce male Lei Conosce poco la Corsica Ma voglio imparare Mi fa da maestra? E adesso se la squagli mio padre può vederci e sono dolori Perché? Beh è un bandito d'onore Se allegro ci strangola Comunque lei è già arrivato Oh Michelle Ciao zio Che hai fatto? Hai comprato un somaro? No Mi hanno dato un passaggio Non per niente Adoro i somari Ma l'ultimo sapeva talmente di cavallo Che Come va zio? Va Ti trovo bene Eh sì Ma non l'ho ancora scannata Senti Canta E quando ha cantato ricomincia Lo sente? Tua pazza si sta arrabbiando perché non mi vede Ma se ne va così E non ci vediamo più Faccia lei Sei abbastanza matto da provarci Matto furioso Davvero? Mentivo È giunto il momento Che tu sappia che il fascino di una donna è tutto in una cosa Oh zio Io lo so benissimo cos'è questa cosa Comunque quella è una ragazza bizzarra Ha un tale rispetto di suo padre E me lo chiami rispetto Direi terrore Poverina le vuoi dar torto? È campione regionale con trenta omicidi per cause d'onore Tutti omologati Ma che cos'hai? Sembri un cadavere alla prova finestra Vieni così tua zia smette di cantare E trusandu Che cosa si vede? Niente ancora Continua a guardare Vado dentro a vedere se le armi sono cariche Bisogna essere pronti a tutto Come mai ritarda Petrusantu Sempre niente Ma se so che ha parlato con un uomo Già è pronto Pam Che fai? Parli da solo? No stavo dicendo Se prova a parlare con un uomo È un attimo Granata Uno, due Pam La figlia femmina bisogna saperle educare con molta fermezza Dunque come ti stavo dicendo Visto che la moglie del tuo bisnonno si faceva Si insomma come dire Si incontrava spesso di notte con il padre di mio nonno È probabile che noi siamo un po' cugini E ci vieni da Roma Vuoi forse offendere l'onore della moglie del mio onorato bisnonno? Mai Volevo solo dire che la tua famiglia ha certi vincoli con noi E poiché Longhi ha offeso mio cugino ci dobbiamo vendicare Ecco Come facciamo? Siamo in due E poi ho un tale mal di gola No Come no? Fai il bandito d'onore Siamo parenti Storie Sì la mia bisnonna era una santa Oh lasciamo stare Che cosa? Non lasciamo stare per niente Se ci tiene alla pelle ripeti insieme a me La tua bisnonna era una santa Ripetilo Si Avanti Aspetta Allora? La tua bisanta era una cosonna Cioè santa la santa detta E allora se lo sai perché chiacchieri tanto Petro Santo Ancora niente Eh ma quando arriva glielo insegno io Insomma non mi vuoi dare una mano Invece ti do un'idea Ascuta Fa subito arrivare i tuoi cugini d'America Cappello giù Sì Quelli costano troppo E io no Forse lavoro gratis Un bandito d'onore accetta soldi? Da te Non siamo parenti? No Sì la mia bisnonna era una donna onorata Però una donna è una donna Petro Santo Eccolo sta arrivando Come entra? Bam Petro figlio di tavolo Un cerino le levo il vizio Alta Da dove vieni? Da Bastia Da dove vuoi che venga E ti sei fermata con un uomo? Ricominci Chi vuoi che stazzardi sapendo che ho un padre così? Qualche temerario? Un giovane bruciato? Perché sei in ritardo? Sono passata in farmacia, punto e basta Medicina, ma tutti i giorni Lo sai che nel mio lavoro non c'è nella cassa malattie Nell'assistenza medica Spendi, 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 mi mandi alla rovina E il farmacista? Se vengo a sapere che ci vai per lui Tutti e due, pam Basta, non puoi offendermi Io ti offendo, io Ma se sono tuo padre Non sono tuo padre? Allora, per quella cosa Quale? La piccola vendetta per ragioni d'onore, chi hai deciso? Pagamento in contanti, soldi alla mano Tra parenti, soldi Mai stato parente tuo Petro Santo Eh, va bene Ti puoi metter i tacchi a spillo No, no, niente Niente stamattina No, non c'è No, niente, Pascal, Pascal Ciao Don, com'è che il capitano non si vede? Eh, si stava facendo bello E senti, ci andate proprio ogni mercoledì? Certo La carne è carne Sì, lo diceva anche mia moglie Ma non il mercoledì Il giovedì, il venerdì, il sabato E tu? Ogni due domenelle Pascal Pascal! Eh? Una lettera E mi svegli, lo sai che non so leggere Spara, non è mai troppo tardi Ehi, ma dico, non netto Che s'arrabbia? Un povero vecchio che ripensa le gioie più belle Ripensateci, ma senza le mani Il capitano! Dove vai così bello? Il vestito che lo pesta Incolali bene dritti, capito? Buongiorno Salve capitano Siamo pronti capitano Cosa qua? Ah, un bello scafo E poi con quella prua E con quel babordo Che fai con mia cugina? Ma niente, una crociera, salgo E ora Attento alle spalle, cioè un po' più giù Ancora? Ma io non stavo parlando di tua cugina Ma di una nave Quale nave? Un trealberi Sta' attento, mia cugina è una corti E guai chi la offende Quando parli di corti penso a Rachel Senti, ti giuro che dovrei essere già a Roma Però resto qua e tu non diventi sindaco E va bene, scommettiamo E se non mi eleggono sindaco ti giuro che faccio penitenza Mai più donne E vale da questo momento in avanti? Finché non sei sindaco? Quando giuro va a Cavalena Se mi ritiro sono una carogna E allora si va in bianco E non si bara Sai, ci si abitua a questo A non farlo più Che io? Se sono l'unico candidato come faccio a perdere? Allora capitano, metto in moto Non posso tradire il mio giuramento Salutami quelle poverette So che ci resteranno male Allora buon viaggio Buon viaggio Buon viaggio Buon viaggio Buon viaggio ne deve essere una rosa Però io non dovrei ridere con lei Perché ho moglie? No, perché vota per il nemico Non sporchiamo con la politica Il limpido amore che ho per voi Questo nostro Signore, sportello numero uno Che cosa devi incassare? Io? Niente Purtroppo sa, non lavoro Gli unici soldi me li manda l'amministratore Vivo di rendita e... Oh, al ministero delle finanze È una spedizione Sportello numero due Vuol favorire? Certo, io faccio così poco moto E allora approfitto volentieri Ecco, approfitti un po' la svelta allora La cassa era vuota Con i suoi soldi pagherò almeno qualcuno Come? Vaglia, sussidi, pensioni Si incassano qua Somme piccole che non risolvono Ma guai se tardano Bisogna pagare Sì, che stranezze È soltanto la rata in corso Come avrà visto Già Un milione e quattrocento mila franchi Vecchi Cioè quattordici milioni di franchi nuovi Che vuole? Sono tasse Prego Su Conti Le dispiace contarli? Dovrebbero essere quattordici milioni Giusti Ma sa, le volte Non sono in ordine Non riesco nemmeno a fare una valigia Io avrei pagato anche le rate future Ma pesavano E così ne pagherò una al giorno Mamma, aiuto Diceva? Aiuto Rendito dei milioni? Sì, ma tanto non li distribuiscono T'hanno detto dei soldi? Quelli della posta E a chi andrà? Ai soldi All'un aeroporto dove non serve E a due milioni Quattordici milioni di tasse, hai capito? La mattina a quest'ora sei già ubriaco Mi tiene lei, mica li dà a noi E se il maestro è d'accordo? Colombo, ma dove vai? Perdo la corriera Giusto te, hai saputo? È una cosa grave Dov'è il capitano? È lì che medita Silenzio e pecini che mi distraete Non lo vedete che sto riflettendo? Non sto parlando con te Mi dico nulla Deve saperlo Sai, mi ha detto Medito, gli dico di no Non so cosa vuol dire Posso capitano? No, chi sei? Sono io, ma c'è anche lui Lui chi? E dove sei? Perché mi dai del volo? Perché, ma dove sei? Qui, non mi vedi? No, non ti vedo La vedi la colonna? Sì, perché? Perché io sono sempre la dieta E fermati Finalmente riuniti Come vai, meditato abbastanza? La manovra del nemico è sui due fianchi Giuseppe mi impegna col pretesto della cugina E l'altro arriva coi 30 milioni Che sono fighi secchi No, i milioni erano 40, li ha visti messi a Un milione e 400 mila nuovi franchi Che è molto No, tu sei sempre tutto e insegna tutto Solo a chi viene assoluto Silenzio, vacca balena E calma Un uomo forte si fida del cervello E non dagli impulsi E tu che fai? Ti rendi conto che se voglio ti sbrano? Fate pure i corsari Io faccio finta di niente Le distruggo e poi le impicco Ma un fucile Trovatemi subito un fucile Se no il milionario si presenta candidato Calmo, è impossibile Come fa? Se non è elettore qui Come può essere candidato? Eh già, non può essere Ma si può iscrivere fino a domani A mezzogiorno Perciò stiamo in guardia Perché questo è possibile Già E io sto aspettare Che questo arrivi E mi prenda di sorpresa No, datemi un fucile Senti Ma aspermati E' inutile E' il solito attacco di febbre del Mar Giallo Fregati, non hai un po' di chinino? Chinino forse si Che cos'è il fiume, no? E con questi Gli faccio sputtare tutto Senza che lui se ne accorga E mentre parlo Tu non apri bocca, chiaro? Oh, se parli solo tu Io che cosa vengo a fare? La gente è segreto Che guarda E gli altri parlano Ma lui con gli occhi Capisce quello che pensano Quello è il cuo Sembra una villa La gente è segreto Cara Fiffin Buongiorno Che volete? Fare un omaggio Solette di feltro sotto i piedi Ho passato la cera Ah, si, c'è la cera Sai, le candele Io capisco con gli occhi Ah, ma si scivola Certo Già, si deve scivolare C'è la cera Fucile Il fucile Da che parte si E qua Va bene No, la mano no È sporca E non t'appoggiare Signore, ci sono due tipi Li faccio passare Ma si, tutto passa Certo È chiusa l'argenteria Hai sentito? Che cosa? Miei cari Che sorpresa Che cosa posso fare Per esservi utile? Noi siamo venuti Un po' in visita Più che altro Fra vicini si usa È un'usanza Lei permette? Capitano Longhi Uomo di mare Cristof Colombo Cristoforo Colombo Non quello Il cappello Un altro Sedetevi prego E raccontatemi tanto di voi Sempre su e giù per gli oceani Ah, non sempre oggi siamo qui Passavamo Passavamo Lì in mezzo ai fior Io una tartina E lui un dottor La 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 Io il canto capitano Lei non ha il mare Ah, già, si si Io il mare Non è mio Ma lo poto operare? Ma il mio più grande successo Io lo devo ai pagliacci Beh, i pagliacci fanno ridere Pure al circo c'è chi ama la musica E anche suo marito canta Ah, solo il giovedì sera Quando hanno libertà i domestici Se no ci piantano Lo sa, scappano via Ma con crisi epilettiche Ah Intanto è suonato E poi lei conosce gli ultrasuoni No, la musica è io Sono vibrazioni Come le campagne Lui canta e a trenta metri Fulmi non passano Ma chi non ha qualche pecca La pecca mia Sta nel dor Nello dramma mar Pecca da non peccare Ma forse vi annoio Con la mia sciocca musica Sì No, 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 a chi non piace la musica Pensi che mie sorelle baritono E suo marito non c'è in casa Beh, c'è, non c'è Dipinge Sa come succede Stare inchiuso e dipinge Ah, proprio inchiuso Rinchiuda con te bo stare E cospirare E cospirare E ciò che tu fai con me Lo doppiamo al nostro re Sempre gloria Sempre gloria Sempre gloria Al nostro re Rinchiuda con te bo stare E cospirare E cospirare Ma mi racconti del suo mare E i suoi naufragi Ehi, ma che fa? E sparo, la licenza Ce l'ho, non posso sparare Fortuna che non so mirare Ma non vuol dire Se invece di spararmi addosso Avesse mirato altrove Mi avrebbe preso Per carità, non me ne parli Se ci penso, tremo ancora Però anche lei Alla sua parte di torto Ma come ho torto? Ma scusi, sto fermo Seduto sull'erba Lei spara Ma che faceva lì sull'erba? Respiravo ossigeno No, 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 il torto è mio Davvero Senti, sui boschi Se ne raccontano tante Tu hai troppa paura La prego Che gliene importa a lei? Se è refurtiva o contrabbando Ma se è un cadavere Sì, zitto Una lepre No, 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 è pericoloso È pericoloso per la lepre Per tutti È sempre un'arcia di sparare Bella leprona No, no, non spari Roba dell'altro mondo Sono trent'anni che vado a caccia Ma una lepre che fa i segnali Non l'ho mai vista Che faccio? Sospendo il fuoco? Stando al diritto internazionale Direi di sì Io invece dico di no Protesti al lomo Ma da voi a Roma Quando si va a caccia di lepri Si spara i somari? Senti, bruciata verde È meglio che pascoli un somaro per volta Ma perché si mette in mezzo? Perché la cosa riguarda tutti Ma che bella figura facciamo all'estero L'unica figlia del nostro bandito d'onore Ha disonorato suo padre E figurati se i turisti Vengono più a visitare i nostri banditi Vanno in Sicilia No, verranno ancora qui, te lo giuro L'onore del bandito d'onore è intatto Non è vero, Michel? Purtroppo È intatto ma questa la fai Ma che ne sai Qui da ieri è il nipote di Loriston Del miliardario? E con questo? Non conosce i nostri usi Beh, la cosa cambia Io potrei dimenticare ciò che è stato E tenere il segreto con tutti Grazie, che fortuna trovare un gentiluomo Certo, se lo raccontassi al padre Poveretta lei Insomma, in mano mia Oh Le spiace portarle in omaggio a suo zio Oh, povere bestiole Ho qui con me una cosetta modesta Che vorrei dedicarle Due merli Merli defunti Bestiale Come può uccidere degli uccelli che canatano? Beh, non direi che canatano Questi almeno non cantavano Fischiavano Ma così stonati Lei poi che è musicista Cantante d'opera Prego, un cioccolatino Ho un po' paura, sa L'ultimo mi ha fatto male Come? Un uomo forte con la barba Già, ma non mi hanno detto che era purgativo Non è una scusa Il mio marito li prende ogni sabato E stare ancora dipingendo Chiuso nello studio Non credo Dipinge in biblioteca Il suo vero mestiere è miliardario Ma se dipinge un po' A chi dà noia Pensi se suonasse la tromba Vabbè, uno che suona mentre dipinge Oh, ma noi parliamo a lei non si serve Sono bignè alla plastica Sanno un po' di impermeabile Ma vedrà che palloncini Palloncini? No, grazie Mi fanno un po' impressione Buoni, vero? Li fabbrica mio marito Però, ha le mani d'oro Ma no, non è che li fa Lui è il padrone dei quattro stabilimenti Quattro stabilimenti di bignè No, di soprascarpe I bignè si fanno con gli avanzi Ah, con gli avanzi delle soprascarpe Infatti, un po' si sente se ci fa caso, vero? Forse, sai La prima soprascarpe che mangio Ma che vuoi? Rispettate l'imperatore E questa l'ha ricamata suo marito No, è autentica È la vecchia bandiera Che Napoleone tende sempre in salotto Tutta piena di polvere Oh, le liti con Giuseppina E ora che suo marito è qui Che lavoro progetterebbe? Farà quello che ha sempre fatto Niente Venite È tanto bravo a non far niente Perché fare un'altra cosa Napoleone mica fece il tabaccaio Chi? Ah, già, è vero Ah, lo sciacqua a dita dell'imperatore Beh, quando uno è pulito I calzini imperiali Che Marco usava Ah, ma c'è un buco Si fece tutta la Russia A piedi Il cappello che Napoleone usò a Sant'Elena Ce ne aveva due, ha visto? E pensi che il mio me l'hanno venduto per nuovo È inutile, un uomo lo imbrogliano senza Si sbaglia, è parecchio Io? Sul mio cosa legge? Napoleone Ed è scritto di suo pugno Un cappello chiaro con gli scarabocchi A che scopo? Potevano rubarglielo Oh, a Sant'Elena ci sono dei pescatori che... E gli inglesi Ce l'avevano con lui Ah, sì? Gli fecero tante sgarberie Gli presero il trono Gli tolsero la Francia Gli levarono il figlio Ancora un po' gli rubavano il cappello Vero che è stato tanto sfortunato E io che non ho mai avuto una sciacquadita? Oh, sì Andiamo da mio marito meglio Caro, non ti dispiace smettere un attimo Perché ormai? Oh, quanto mi rincresce, sono proprio uno sconsiderato Ma non potevo aspettarmi che lei, signora, entrasse Puoi chiamarlo, capitano? Scusi, ma la vede così tutta verde che ne sa? Chissà se viene via con... No, non viene via Ci vorrà un goccio di benzina Cara, la benzina è sempre nella bottiglia del latte, immagino Cara? Sì? Niente, chiedevo della benzina Ma ho già trovato la bottiglia del latte No, qui c'è l'aceto E la benzina Che sia la bottiglia della benzina? Stia a sentire E se capisce, mi dia retta Domani si riposi E come faccio? Guardi che roba Ma è solo vernice È un bel verde, sale, panchina La benzina E che vuole che sia? Stia tranquillo, ci penso io Che prepara per domani a mezzogiorno? Io mai stato in cucina Le piace l'insalata? Le faccio cinghiale al forno e insalata Cara, in Corsica e cinghiale C'erano ventimila anni fa Quando non c'era il forno Oggi che c'è il forno Puoi sempre fare un insalato al forno Non lo sapevo delle elezioni Ah, grazie a lei posso votare No, non può Non è sulla lista elettorale È vero, beh, mi scrivo Ma no, lei domani riposa A mezzogiorno chiudono Che cos'è, singhiozzi? No, ice twist Oh, ma ve ne andate di già Ma posso offrirvi, non so, un altro cioccolatino Che cos'è? Un film da indovinare? Mi scriverà? Se volessi fare un'opera Dico per le elezioni Se lei vuole essere interprete dei nostri motivi Interprete di un'opera? Ah, sono nata per cantare Oh, capitano, scusi Stava riposando No, si è fatto male Sa quando arriva un pavimento in faccia? Oh, i miei fiori per terra Ma i fiori sono come te Non hanno tor Sandita, se Oh, fiori, perché? Oh, mi mandi lo spartito Voglio che sia un vero trionfo, eh Buonasera, capitano, arrivederla Grazie, cara, mi è stato utile, sai Per provare la tinta? No, per dargli il mio voto È una grande mente Se lui mi dà una mano Avrei due o tre miliardi da investire Aspetta Ma te ne non ti voglio mordere Certo, perché hai torto No, perché per mal di denti te ne vai Ma via, capitano come te Ma dove corri? Niente, fai capitano street Ma perché non capisci? Non potevo sapere Non ti ho verniciato io Beh, se non parli Lo sai, dirantolo comatoso E adesso così sudato Con l'acqua ghiacciata Quattano Quattano Guarda che se continui così Perdo la pazienza Prendome, ne vado via E ti lascio solo Oh, ma ti devo strangolare Perché proprio io? Sono stanco Ho mal di denti Ho un amico che informa il nemico Non basta? Che cosa? Bell'amico E chi è questa carota? Sei tu, idiota Quello si scrive Si presenta candidato E vince Lo devo a te Eh, se non sapeva neanche Che c'erano le elezioni Ma appunto E invece adesso lo sa Perché gliel'hai detto tu Ah Ah, ma che vuoi fare Appena hai un momento Sparati Lui prende e parla È un parlatore Più gli fai segno Più parla Eh, ma io che non perdo la calma Appena l'ho visto Ho pensato Questo è il sorriso fesso Non è un dritto Calma, capitano Stravincerai Ah I vigni di plastica Lui che vernice Ai miliardi non ce l'hanno Ah È un'idea che colpisce Io sono domiciliato a Roma Cambia domicilio Che ci vuole Sei nato in Corsica Buon momento Si potrà fare subito Bravi E chi firma per il sindaco Il capitano È possibile Un candidato ci sarà Io l'ho trovato Vi giuro che è invincibile E se non vince Vince E il signore Il nemico ci ascolta Forza ragazzi Il mio cuore è con voi Ma tu non vieni Noi In tanti si fanno Cosa Capitanze Ne sono andetti Prendetelo Eccolo Non ti muovere Che ne facciamo Portatelo qui È armato Passano la pipa Il pappagallo voleva fare due passi Bugiardo A chi l'ha raccolti Il pappagallo la sera stacca Bellissimo davanti al televisione È una spia Perché non lo ha mazzato Sì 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 Beh Non è vero Ma ha fatto movimento E do fuoco alla dinamite Fermi per carità Non è dinamite È grappa 2500 franchi Ah E allora Vi arrendete Capitano Longhi Eri l'uomo di fiducia Del sindaco Corti Lo tradivi Longhi il posto di Corti Non lo vedi Che cosa Se non ci sono altri candidati E quello di oggi Chi Chiama il nipotino È suo zio Lo conosci Lui vince E tu vai in bianco Come sindaco E come maschio Come farai senza donne Ma quali donne È un farfarone Il pappagallo Non vuole E siete sicuri Che vinca lui Tutto può succedere Potrebbe non arrivare E scriversi Il vostro candidato Toglio qua Sì ma è assurdo Ma è assurdo È come dirmi di fare il baritono E perché poi Non posso dirlo Ma accetta Che ti costa No no È ridicolo È come avere i baffi Capricci zio Se almeno Se almeno fossi più alto Il quattordici luglio Faccio il discorso in piazza Se mi va bene Mi danno vent'anni Oh Ce l'hai fatta A mezzogiorno Chiudono Sia mi ricordi qualcosa Ah sì La prima comunione Con questa misa Ho debuttato Nel principe E l'orfanella Tu papà Il re E mio papà Sta in cielo Tutto ci divide Oh Guarda se è penna bianca Che scrive Al sbagliato indirizzo È un messaggio Vediamo Non andare al municipio Eh già Un amico che ti vuol bene Che divertente Fa modo mio Presentati candidato Andiamo Non sono neanche elettore Adesso ti scriverei no Parlare con te È una fatica Muoviamoci vai E non sono allenato Alle fatiche Un altro sforzo Così bestiale Ti saluto scuffia Bene Ci sono tutte e tre Il verniciatore La matta E il nipotino Bravi Sentirete che fosse Informazione d'attacco Pronti per la manovra Dispositivo numero uno Vento Avanti Che se non vedono il segnale Mi vuoi rovinare Ecco va bene Va bene Va bene Va bene Il segnale Avanti Tocca a noi Sarai Per la manovra Pronti per la manovra Per la manovra La manovra Per la manovra Tocca a noi Oh, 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 oh. Un attimo e saranno spazzati via dai somari d'assalto. Forza, eccoli. Via, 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 via. Via, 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 via. Via, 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 via. Via, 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 via. Quadraguastatori! Dispositivo numero due, avanti! Maledizione! Bisogna fermarlo! Dispositivo numero tre! Bisogna fermarlo! San Cristoforo, non dico tanto, ma fa che si sia rotta almeno una gamba. Vedi qualcosa? Niente, quando lascia a casa gli occhiali per me è notte. Ah, e se è morto? Salve! Salute! Ah, il cadavere! Ancora vivo! Lei ha molti amici, hanno fatto del tutto, ma resteranno delusi perché io mi iscrivo lo stesso e come elettore. Voto per lei. E come non... Ah, il barile diretto a me! E ora avrebbe un elettore di meno. Eh, già. Fa rabutti. E lei? Lei vota per me. Ma certo, un po' per la stima, un po' per quell'imperdonabile verniciatina che le ho dato. Quindi se lei, se io, capito, è così che succedono le disgrazie. Presto! La roba da matti! Devo far saltare il municipio! No! Mori tanto e non ti fanno distruggere mai niente. Mori tanto e non ti fanno distruggere mai niente. Perchè non chiama il segretario comunale? Non posso, sono io. Ah, beh, chissà quanti altri pensieri. Il mare, le vele, i monsoni. Cos'è che cerca? Il registro degli elettori. Cosa? Il registro degli elettori è da queste parti. Allora di che cosa si preoccupa? Ha quasi due minuti. Ma non mi fate passare? Meggio per voi! Signor Vescovo, statevi bene! L'hanno rimessa a posto. Ma come faccio a sapere dov'è? Non c'è mai stato al suo posto? Sputa l'osso, sai! Gli dico tutto quanto, io parli tu! Dicche, voglio che si iscriva nelle liste, è qui per questo. Sì, ma picchiatevi pure con calma, io aspetto. Grazie. Non vuoi che voti? E allora fuori il registro degli elettori. Il resto dopo. Dico a te, hai capito? Avanti! Perché non parli? Non reagisce. Nell'odore mi sento male. Vetti, avanti, parla. Dov'è il registro? In cassa flotta. Ah, è lei che ha questo odore? Mia moglie diceva che erano le mucche. Se uno dà retta alla moglie... Proverò a lavarmi, l'anno scorso ha fatto miracoli. Su! Avanti, sbrigati, prendi il registro. Essi, abitano! Essi, rompiti il muccio! La carta d'identità e il certificato di domicizio. Sì, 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 ci ha fatto, ho controllato io. Una firmetta, prego. Ha controllato? Sa che non ricordo? Sì, sì, mi ricordo io, firmi. Firmi, ecco. Professione metto un miliardario. Zio! Il capitano voleva uccidere. Entri così, non è mica il rigoletto. Sai chi è quest'uomo? Il capomandria dei somari. L'ha riconosciuto la zia. Chi è il poca? Avanti, parla! No, aspetta, non parlare, parla tu. Io passavo di qua, un corso muore, però non parla mai. Adesso vediamo. Parla! Parla! Avanti! No! Chi è il capo? Avanti! E non per carità, va bene, parlo. Sei un traditore se parli, non dirette a queste mazziccole. Lei è iscritto e mi può votare, giusto? Lei è un notevole figlio di cani. Io? Esatto. Per chi vota? Mi astengo. Ma non ci si può fidare. E non è per caso cornuto? Sai che scoperta, comunque voti come vuole. L'unico candidato è il sottoscritto. Non te la sarai presa un po' in saccoccia? Ma sai che diceva il mio povero zio di quei registri? Sono troppo uguali. Ah, infatti. Non è quello degli elettori? Allora, già che non sono elettore, posso andare. Ma per carità, lei adesso è candidato. Ma non sente la folla che lo acclama. Si faccia vedere. La senti. La campagna elettorale è aperta. Fate piano coi broccoli. La campagna elettorale è aperta. La campagna elettorale è aperta. E non ne fanno pugni, cominciamo bene Non cominciamo niente, io chiudo Mi arrendo, urlano più di mia moglie Ma ci sono loro Ah, già, e che significa? Venga un momento con me, glielo spiego subito Povero ragazzo, va aiutato Ah, come scelta non è malvagia Io la ricatto, onestamente, mi dica E allora? Posso non vendicare il mio sangue? Mi difendo col padre bandito, non ho altro modo Ah, grazie Che applausi, cascava il teatro No, qualche pezzo Che cifra vuole? Ma che soldi, non ha capito Io combatto per tutti i corti Eh, la ringrazio molto Vede che non capisce? Michel, parti col primo battello Perché? Perché non puoi fartela nuoto e poi con le valigie Oh, no, io... Ti prego, non mi va di parlare di nuoto Dove sei diretto con questo quadro? Sì, ho piano, una cosa per volta Sì, guarda chi c'è Sì, sì, l'ho visto chi c'è Fa pinta di niente Amoretti, l'onorato bandito aspetta il miliardario Non posso, sto mettendo a posto i quadri Mi dispiace Ma ha detto proprio Vada quel miliardario e portalo qua vivo o morto Che botte, ragazzi E il concerto? Raccontano Pugni A loro A che? A lui Zitti Guardate un po' A bracito con Petro Santo Capito questi schifosi? Ce la fanno col bandito d'onore Chissà quanto gliel'avranno pagato Capitane, pensa l'uffete E tu, pensa a te E se fossi meno onesto i soldi ce li avresti Ah, è proprio così, eh Ma tutte quelle mance, le busterelle per le tasse sul reddito Sparite? Non compro la gente io Sono troppo onesto per usare danaro così disonesto Se hai paura di perdere i soldi, pensa quanti ne farai da sindaco Certo Avrai tutto in mano tua Il dazio I permessi Con la sciarpa da sindaco Ah, ma non coi soldi Rinuncia la sciarpa e le donne piuttosto Bene, parlatene fra voi che io Capitano Potifamèl Capitano Urza Hai visto? Hai visto? Oh, sorpresa Come va, mandrinaccio? Il mio lupetto di mare non viene più ai mercoledì La strada per Ponte Vecchio Vada avanti fino al bivio Non posso qui in paese La mamma ti sculaccia? Che c'è, barba selvaggia? Vi prego, ragazzi, qui non si può, è chiaro Giunti al bivio ci sono due strade Non posso arrivare in città alla giornata E dove, Coccolo? Invitati a casa Ecco, brava Prenda la quarta strada a sinistra E vada avanti fino alla spiaggia Sarò lì tra mezz'ora Sì, va bene Quarta strada a sinistra E ci vediamo tra un po' Ciao, ciao Adate figliette, salve Ciao, barba selvaggia Tutti e quattro Però che temperamento Volevano andare, sì, a Ponte Vecchio Attento, hai giurato Paghi e diventi sindaco La bruna della scordi Quale bruna? Quella un po' Nemmeno guardate Mi pare di averle già viste non so dove No, no, impossibile Sono polacche Il bandito d'onore è pronto ad uccidere, grazie Prego La vendetta sarà mia Grazie Prego Fatti avanti, sai coraggio Ma scelgano qui, forse è meglio Il bandito d'onore a tutte le età Ogni foto, 200 franchi Prego Per chi ne compra almeno 10 Ne ha una con l'autografo Ultima foto, signori E ora, ladies and gentlemen Signora, si caballeros Mesdames, messieurs La nostra visita al bandito d'onore è terminata Per le fotografie scattate 500 pos, un prezzo resto E ora un applauso Grazie al bandito d'onore Grazie A lei Grazie Accomodarsi, prego signori All'uscita Da questa parte Accomodarsi Questa fotografia mi rammenta la diciassettesima vendetta È una storia foscarea Veni a sapere che uno del paese Durante un funerale Aveva offeso mia cugina Baciandola sul collo L'avrà ucciso, spero No, fece in tempo a chiederla in moglie Il dramma avvenne quando il consiglio di leva Trovò che il giovanotto era una ragazza Cambiamento di sesso E allora? Potevo vendicarmi su una donna Le presi solo i parenti maschi E li ha ucciso Col cannone Oh Ecco qua Oh, grazie La sua ospitalità è proprio Riferisco, signore Riferisco Seduto qua Ma che modi Seduto qua Brutto mestiere Tito, lei sa di che si tratta? Beh, vagamente Se non avessi questa mezza tonsillita Sarei già venuto io a trovarla Non c'era mica fretta Ma come? Con quello che mi ha raccontato lui Allora, è meglio che si sbrighi a parlare Ma presto, lo sa Non vedo l'ora di finire Ma perché? Pensi a mia moglie, poverina Siamo anche senza figli Ma perché mi viene a raccontare i fatti suoi? Io invece una figlia ce l'ho E le voglio fare la dote Eh, certo Voglio 20.000 franchi ogni cranio che porto Mi porta i cranio? Porta i voti della banda 5, 1 per cranio E il fatto che sto dalla sua parte Ma lo sa cosa vuol dire Tutto qui, non c'è Sicuro Ma naturale, che altro pensava che ci fosse? Non saprei Le faccio un assegno Non ho niente assegni La firma, la data, un assegno e una prova Quando non è scoperto Soldi, contatti Ma qui non ce l'ho Devo farmelo spedire L'aspetterò fino a stasera Non domani? No, stasera, d'accordo Una somma di sera Quei banditi che ci sono in giro Ah, da! Abbiamo detto stasera, no? Sì, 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 sì Ah, sentate C'è una cosa che non sopporto È aspettare in vano No, no, io vengo Bene Ah, non troppo tardi, eh? No, no Non mi va Di venirne a cercare a casa E pan! Il vento qui in basso va bene Ma le vedi quelle nuvole laggiù? Guardale Sì, sì, le nuvole le vedo, già Può buttarsi a temporale, però No, secondo me quelle nuvole non sono altro che foschia No, avanti Foschia con un vento di libeccio Maestrale Lo capirebbe un pompiere No, è libeccio Maestrale Ma sei libeccio? Maestrale Ma non può essere libeccio? È maestrale Perché maestrale? Se non è libeccio sarà scirocco Ne capirò più di te, no? Maestrale Ehi, maestrale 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 Che foschia mio Possiamo dare un'occhiata al bastello? Ma perché? Volete nolleggiare il battello da lui? Sì, qualcosa in contrario Ehi, abbassa il tono Il capitano è il nostro esperto A me mi contenta sempre Anche a me io lo trovo sexy Oh, è solo questione di pelle Una pelle tirata, tirata È un fatto di fascino Avanti, fascino, vieni a vedere Ma lo sai come mi chiamano? Le Magnifiche Sette Le Magnifiche Sette? E che vuol dire? Eh, non potresti capire Eh, guardate ragazze Che ve ne pare? Allora, signor Sette Che te ne pare della nave? Qui va bene, ma in mare? È lì il difficile Lo sai che tutti gli affondamenti avvengono in mare? Oh, non potremmo mica andarci a zondo sullo spiaglio Oh, che bello Qual è la sirena? È quella che sopra i doni Che come si può sapere se affonderà? Penso se capitava a noi Se va giù, beh, affonda Senta, carino Ha già provato a metterlo in mare? Ma certo Però, sorella Cerchiamo un po' di concludere la svelta Va bene, le do un anticipo Ronza la grana Fa effetto pagare un uomo Ma non è mica un uomo, è un motoscato Beh, soldi per soldi è meglio pieno Ma se ti riempie di sberle Metà adesso e il resto alla partenza Metà subito Metà esatta E speriamo che il battello galleggi Se invece affonda ci pensa il nostro ghiandolo super Lavoriamo sempre a chiuso Godiamoci un po' d'aria C'era le rose e le viole Anche il ciglio di piole Freggerà, Elibiccio Noi vogliamo l'altro re Alla mamma e la mamma Su, non essere triste Ti giuro che torno Sarà vero Sì Potresti non partire Magari, non posso evitarlo Non puoi Perché non mi vuoi abbastanza bene Oh no, come non ti voglio bene E' una cosa di famiglia Puoi fidarti Osteria numero tre Parabonzi bonzi bon La pepina fa il caffè Parabonzi bonzi bonzi Sì, te ve l'ho già spiegata la situazione Ma che noioso Signor sindaco, ti va bene qui? Qui, allo scoperto, con la gente che guarda E allora? Allora andiamo in un posto che so io Dove non c'è mai nessuno Perché è una tale scarpinata No, ho già i piedi lessi Mi rovinate Ma perché? Per noi è lavoro È lavoro nobilis E poi, qui è già un po' meno in vista Non ti pare? Sì, mica tanto Insomma, speriamo Ma che pretendono? La carne, la carne Io Non posso soffocare gli impulsi brutali del maschio Perché non ci provi, è meglio Che c'è? Direi un altro maschio Dove? Laggiù, maledetto Ci spostiamo Ma che? Ce ne andiamo proprio È il nipote del mio avversario Anche le spie mi mette appresso La tua bella ha un padre un po' energico Più sarai nuda, più mi diverto io Desidera? Venti in prova? Pronto! Cosa, tienti nuova? A chi? Pronto, venti uova? Sì, sì, ha sbagliato C'è una rimessa urgente per lei Visto? Meno male Che le dicevo? Io porto fortuna Aspetti che le do l'ordinativo I soldi qua, cugina? Eh, soldi niente Guardi, due o tre giorni ci vogliono Come due o tre giorni? Non ce l'ho in cassa una somma così Che malloppo di soldi Un furgone blindato non basta Faremo sei, sette viaggi Intanto se vuole un cinquantamila franchi Ah, magari sapesse cosa significa Lo so che significa Non mi chiamo Corti Sportello numero uno, prego Trenta, quaranta e cinquanta Grazie signora Corti Signorina, prego Che aspettiamo? Sportello numero due, signor L'ha ricevuta Ah, sindaco Grazie, io firmo qui sotto La cifra, il resto li scrive a lei Su, che quello va a casa C'è mia moglie e si spaventa No, un bandito d'onore Non va da una donna sola in casa Non la spaventa Se c'è mia moglie E' lui che si spaventa E se le dice che compro i voti Mi spavento io Perché non lo sa? Vuole il marito sindaco Chi è? Chi lo conosce? Giusto Si trovi un altro candidato Scusi, no? Dovendomi avventurare In luoghi un po' isolati Potreste accompagnarmi? No, vi possiamo seguire È lo stesso Come persona sospetta Ehi, mi piantate così È solo un bandito d'onore Le ho viste io Tutte due Fra le rocce Arriva il mare So quanto ci tiene Al tuo nome onorato Dovevi saperlo Poveretto sgobbe Fai il bandito d'onore Dalla mattina alla sera Per 37 anni E tutto il frutto È questo Non abbiamo fatto niente Di illecito, signore Come no? Approfittarsi del forte Mal di gola di un vecchio No, non è vero Te lo giuro, è così Ma questa cosa ha il polso Ma che cos'è? Me l'ha dato lui È un orologio da mare Le dai gioielli È chiaro che sono amanti Ma non lo sai Non puoi esserne proprio in sicuro Come no? E questo ninnolo marino Allora perché le fa regali Di gran valore Me lo dici? Costa 1400 franchi Ah, è anche un tirchio Ha sedotto mia figlia Con regali da porti soli Senti, papà mi sta insultando Ma scusa Senta, sono stato giovane Anch'io E quando seducevo una ragazza Capo, vendica il tuo onore Momento, se avesse chiesto di sposarla Ma non l'ha fatto Fa puto Petrus Santo Fuori Ti guardia Ma come? Tante storie e poi se ne va Tranquillo Adesso torna Torna e che fa? Niente, ci ammazza Cosa? Ma io mi oppongo Brutto mestiere Eccoti il tuo gioiello falso E va là in fondo Fucile a canocchiale, prego È carico? Ce l'ha sicura Ma che vuoi fare? Li ammazzi così Davanti a me Sei stato tu a denunciarli E hai il diritto di vederli morire Lei che è il mio orgoglio e ogni mia speranza Lei che poteva incontrare come tante altre Vadim E fare del cinema Dovrà morire No, allora ammazzi me, è colpa mia Vuol stare in coda prima le signore Se li fai fuori sono tuoi complici A me non va, hai capito? O mi fai andare via O li perdono Levati o sparo Non puoi, sei bandito d'onore Appunto, hai parlato male di mia figlia Errore Mi ho visti conversare Con me il tuo onore è salvo Ma se spari Chi vuoi che ci creda? No, non prima che sia finito Che cartucce hai preso? Quelle da lepre? Non lo sai che per le vendette si carica l'upara? Ce ne fosse uno Che conosce il mestiere? Stavo per commettere un errore madornale Figlia senotta, mai di prima volta Su Vatti a vestire Chi io? Dai qua Lei, venga Grazie Però vedi Riprenda il suo coso E vado là in fondo Tu mi mandi in galera Perché non mi lascia Ancora, levati e lasciami lavorare Lasciami arrestano Come complice Oltretutto perdo le lezioni Non ha fatto niente Parlavano soltanto Li ho visti io Fermo Uccidi me invece Almeno provassi a parlare di matrimonio Non può mica Ah, è a mogliare No, ecco Potrei sposarla quando torno da Parigi Il dritto parte Dovrei Ah ah Perché mi hai preso? Se avessi moglie Alla finirei col pam A cannonate Ma costa troppo È lo zio che lo fa partire Povero conco Non è meglio se uccidi lo zio È quello che ti compra i voti Basta, pianta Non mi fai gridare col mal di gola Maledetto Va bene Uccidi loro Poi uccidi lo zio Non è giusto? To, è qui Mi dispiace interrompere È un po' tardi Comunque ecco la metà della somma Non mi si compra con così poco Cinque crani Ventimila crani Ma il mio onore è stato macchiato E per lavarlo ci vuole il sangue Il sangue? In che senso? Il sangue suo Porca loca Non cominciamo con le frasi spinte Scusi Prego E se non la sposa Devo ammattarlo Dovrà almeno prendersi una laurea Lo aiuti lei Farà carriera lo stesso In che modo? Ma per esempio la pubblicità È un lavoro strano Lo ammetto Ma se è idiota come spero Avrà molto successo Non è idiota Fingerà di esserlo Se i due colombi sono d'accordo Ora lo vediamo subito Siete d'accordo? Beh, mi sembra di sì Adesso ci vorrebbe Lei ha un notaio? No, me lo trovo Andiamo, Michelle A tua zia glielo dici tu Ehi, non faccia scherzi Ce ne ho proprio voglia Tu se vuoi accompagnare Il tuo fidanzato va pure Ma attenta Solo fino all'incrocio No, non passo più in là Petrusantu Da, che la metto via Lo zio al posto tuo L'avrei ammazzata Te le guardi? Ho la licenza Solo per delitti d'onore Pubblicità T'aveva preso per un idiota Ma si assomigli a me Michelle Ah Michelle Ma che fai? Ma allora è vero Michelle Ah, qui non si scappa O la pubblicità O un impiego alla televisione Spaventi la vacca Vuoi che le vada indietro il latte? Dovevi proprio sedurre la figlia di un bandito? Eh, ma io non l'ho mica seduta Non l'hai seduta? Trano Cosa? Beh, tutto quanto l'assieme Tu un bandito d'onore Dai il tuo voto non sconosciuto Il quale ha un nipote Che ha fatto la festa a tua figlia Attento a te Vada, se mi ricordo Che sei l'avversario Dello zio di mio genero Faccio domanda per un ampliamento di licenza Figlietta mia T'avrei uccisa malvolentieri, sai Anch'io ero contraria Però sei viva E questo è tutto per me Hai pensato alla dote? La dote a chi? A chi si prende già il mio bene più prezioso Ma non vorrei che sposi senza dote Oh, figlietta mia Ma queste sono usanze sorpassate Ci vogliamo un po' aggiornare Va bene Mi aggiorno e divento la sua amante Come? Va molto di moda Ah, non capisci Lo amo Lo sposerò Ma non voglio essere solo un peso Ma lo sai che quello che dice E non te lo dimischiarti in queste cose Ed improvviso ti ritrovi cadavere Ma pensa a tua figlia Fai il padre E vendili i voti Invece di regalarli E vedrai che tua figlia Avrà la sua dote Ma che dovrei vendere il mio voto E poi a chi? A me? Per quanto? Papà Ah, non so Quanto vuoi Di una cifra Un po' di soldi da parte Ce l'ho anche Per cinque voti E tradiresti un parente Del mio futuro sposo? Sta a titta Lasciami pensare Fate un po' più là Che parliamo Beh, non ha torto Tradirei un parente No, non vendo i miei cinque voti Non lo faccio Che per due gobbi Duecentomila franchi? Va bene Ma posticipati Dopo le elezioni Petrusantu! Un fucilaccio qualsiasi Il più brutto che c'è Ma carico Questo malfidato Non è degno Di una carabina di precisione E non ti raccomandare Perché è inutile Osai da ridere, bestione Non puoi Con la licenza che hai In fondo è un delitto d'onore Tu non mi hai offeso? Io? No Stai travvisando E la sfiducia? Non è un'offesa la sfiducia? Che c'entra? È una proposta E va bene Allora ti fidi? Mi puoi dare un anticipo Sì, la metà delle duecentomila E l'altra metà Dopo le elezioni Hai strappato i soldi a metà? Si usa soprattutto per i battagli Ma io di questa roba Che me ne faccio? Niente Ci puoi nonneggiare una barca? O aspettare Salute! A dopo le elezioni Tu un bandito d'onore ti vendi? Soltanto per denaro Non si vendono i centrovanti La dote Vento che perdi il traghetto Io non voglio partire Non parto E appena sbarchi Fai un telegramma Entra di là Ma perché? Perché se tua zia ti vede così Ti prende per un marziano Potrei avercela anch'io Una mia dignità Potresti averla, sì Invece hai le pinne e la maschera Fai le valigie Sai che è già tardi? E ci è andato da solo Lui solo in mezzo all'arena Come un coso Come un coso di quelli che combattono nell'arena Come si chiamano? Oh mio eroe Come si chiamano quelli che combattono nell'arena? I gladiatori Ecco quelli Io non voglio che tu faccia il gladiatore Il tesoro Come ti viene in mente? Affronti banditi solo solo Per fortuna Fra un po' arrivano i suoi cugini Complimenti Per fortuna, cara? Già, sono i miei cugini di Chicago Eh, già partiti e biglietti tutti pagati Da chi? Da lei Da me Con i soldi della posta Qualunque cosa Per il mio amore che sarà sindaco Siediti, caro Rilassati Ti voglio far vedere qualcosa Sai chi sono? I miei cugini americani Non mi faccia un romanzo Il mio più gracile di Casa Corti È stato guardia del corpo del presidente Roosevelt Gerolamo Corti Che era a braccio destro di chi? Al Capone Ah, già Questo qui nudo E Dumé Purtroppo ho saputo che Dumé Corti Non si può muovere da Sing Sing È molto preso Ah, ecco Giulio Tre, quattro rapini al mese Ma è beccato Adesso il mio sindaco sta tranquillo, vero? Vincerà Ehi, centaccia Questo voto dei nostri amati briganti Il bandito d'onore e i suoi quattro assistenti Lo accettiamo così? Senza neanche una bevuta offerta da lui? E viva il capitano Un po' una cosa, nonnetto Gli occhiali non li porti più? Eh no, mia moglie ha un po' paura Girano troppe ragazze Il capitano dice di cantare il coro dei pirati Uno, due Voglio qua, donna e rum Son giovane pirata Chi ce l'ha una donna in più La mia lo sconocchiata Vede al vento va la fregata Io mi sento già Più che un pirata Un gran pasciato E viva, viva il campionale E viva Chiamate la forza pubblica Insomma, Pietro, la guardia comunale Brutti caffoni Come si permettono? Torneranno? Fatemi un elenco dei morti e dei feriti gravi Tutti molti in meno Non c'è nessuno Non hanno colpito nessuno Forse è uno scherzo Beh, se è uno scherzo, vacca balena Dov'è il nonnetto? Qui Dal primo colpo E con gli occhiali clandestini Non lo spaventa neanche la moglie Questo è il canto della morte Andiamo via La tradizione vuole che la morte Colpisca quando il canto è finito No, ma uno che sta per crepare Con questa lagna impazzisce Allegri, su, cantiamo in coro Come se non ci fossero Voglio qua, donne, rompo Un giovane pirata Una donna di novità La mia lo sconocchiata Oh, passa e valla fregata Io mi sento già Più che un pirata Un re dell'amor Non faccio scherzo, capitane No, quando ce la faccio Oddio, che paura Capitane Mi senti? Arrivano i nostri Che siano i palombari Il mio caso L'eccellentissimo e stimato bandito d'onore Ti aspetta in un rifugio sicuro Andiamo È un vero amico E i miei vengono con me Lui dice che tu solo sei in pericolo Tu e la dota di tua figlia Vieni E venite anche voi Mi coprirete le spalle Ma da dove vuoi passare? Da dietro E se ci aspettano? Niente, finisce il film Che cos'è? Un fucile o un tubo di scappamento? È antico Risale alla battaglia di Vatterley Lo capisci perché hanno vinto gli inglesi? Fa ancora un bel rumore per la sua età Tuo zio che dice? Dell'anonimo assassini Come li ha visti ha deciso di partire Prima delle elezioni? Subito Ma io rimpiego È la tua laurea? Saremo felici lo stesso Poeta Borghese Dov'è quell'imbroglione con la barba? Quale imbruglione? Bartoli Detto il capitano Non c'è Provi domani E il battello lo consegno coi soldi Trappati a metà? Fermi ragazzi Chi si muove pagapegno e defunge un po' Ho reso? Capita Avanti ragazzi e guardatevi a turno Notato l'ambiente? Un garage Come quello di tanti anni fa nel giorno di San Valentino Capito quale? No? Beh contro il muro E su le mani? Vi costa fatica? Portatevi! Sono cose che capitano una volta sola Perché perderle? Anche tu trippone su le mani Tra un momento la mia sputa piselli farà un po' di baccano E anche gli altri spareranno Però ancora un attimo Appena cominciate a sudare Chi suda è figlio di un cane? Io freddo Sono sputa piselli ma granate chiaro? Avanti alzate le braccia O vi alzo tutti quanti con un colpetto solo E vi giuro che sparo sul serio Mica per scherzo Chi ne ha voglia? Conto fino a tre Uno E uno due Due e mezzo Aspetta Ragazzi giù le armi E' un matto Capitano se ti è piaciuto il lavoretto dimostramelo Non hai con te per caso l'altra parte dei biglietti? Vuoi guardare? A dire il vero io non li porto mai Li ho nascosti in un luogo sicuro E quale? In quale luogo? Beh se te lo dico così davanti a tutti Non è più luogo sicuro Tito Con chi ce l'hanno? Con il capitano Non li state a sentire sono tutti pazzi Ma che cosa strillano? Come strappa soldi? Quali biglietti? Quelli miei? Ma papà ricominciamo Quei mezzi biglietti che ha avuto? Rubati Te la dote E chi se ne frega Tanto ti sposo Tuo padre è più che un padre È una divisione corazzata Scusi Buonasera A che ora c'è un aereo per Parigi? Alle 18 e 10 Ho capito È diretto? Fa scalo solo Marsiglia Marsiglia Di notte Certo E a che ora arriva scusi? Arriva alle 21 e 45 Sempre di notte Eh sì La ringrazio tanto signorina Perché di notte? E se cade? E se cade di giorno? C'è il sole Di notte mai Voglio andarmene Non vedo l'ora di Viva l'unico candidato superstite E viva il nostro Viva Unico e superstite Sì Ma non capisco Il capitano come mai non Molla Gettate l'ancora Attenti La nave si muove Che brutto Quando la nave si muove Un uomo Ma no E il brutalone no Se poi c'è bisogno di urlare Non hai mai visto un uomo? Beh un uomo Vestito all'improvviso Su Lupetto Non stai bene? Eh già Un po' di mal di mare Ma come? Non sei capitano di marino? Beh stavo in marina Ero capuciera al ministero Ultime notizie Sulle prossime elezioni amministrative Che si terranno qui domani In seguito al suicidio Si può avvicinare la preghia? Il signor Loriston È praticamente sindaco Signore Loriston Conosceva il capitano? Come no? E mi è dispiaciuto Che si sia negato Lui che l'acqua la odiava La odiava? Beh sa Quando uno sa di mucche Ma non di una mucca sola Di tante Tantissime mucche Capisce? Oh Stavolta si annega sul serio Oh no Ci rovina la gita Fustaccio Qual è il salvagente? Dove hai imparato a nuotare? In collegio Ho studiato dalle orsoline Ciao A mercoledì Con tutti gli ormoni arruppati Capito? E se ti chiamano capitano Su zitto A me non mi chiamano Signorina? A me non mi chiamano